www.feyyaz.tv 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 Sì, non si è bautta, non si è giusto. Puci! Teo, Rosino, teo! Ehi, dava! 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 Ciao io scusco io scusco lo colo odi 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 Vai carico, non passo nel vieno Leo, non passo! Adesso? Adesso? Onde stavamo l'ultra? Onde stavamo? Ehi, Luca, Luca, Luca Luca, Luca Chi, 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 chi Gabi, per onde stavamo? Per onde stavamo? Desure Desure Prodi Gabi, prodi Gabo Prodi Gabo Damaj na treba Ostavi gore, srevi se gore Srevi se gore Dado, tu si nema će se srevića nazad Dado Leo, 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 Leo Gore, gore, gore Dado Ima se grača tu, Dado Ej, zdravuđi, stojite te zveze stali Do stojite cijelo vijeme Napadne ga, napadne ga, napadne ga Osi, trajka, osvobodi Dovodi napadači, da si osvobodili grača Štaj Tukaj Stisite let Zari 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 Voglie! Voglieva! Exacto, tu stop! estado! ipi! sentirmi là! No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.